Un'opera imponente, 70 km di autostrada. Il tratto riguarda Modica-Ragusa-Gela, un progetto da realizzare in 5 anni con quasi 3 miliardi di investimenti provenienti da capitali privati. Io sono fiducioso sul fatto che i privati che vorranno investire su questo tipo di investimenti saranno in tanti. Ad annunciare l'iniziativa il governatore della Sicilia, Rosario Crocetta, lo ha fatto nel corso di una conferenza stampa alla presenza del presidente del Consorzio Autostrade, Rosario Farace, e del docente universitario di diritto amministrativo, Gianluca Maria Esposito. Il bando di gara sarà pubblicato entro un mese e mezzo dopo aver ricevuto l'avallo del Ministero dello Sviluppo Economico. Il presidente della regione parla di un'occasione da non perdere per migliorare i collegamenti, ma non solo. Ci guadagna il privato, ma ci guadagna il sistema pubblico, ci guadagna l'occupazione, ci guadagna lo sviluppo. Se noi non facciamo queste infrastrutture, tutta questa parte della Sicilia che ha potenzialità turistiche, ha l'agricoltura trasformata, che ha le attività portuali con una rete di porti molto importanti che ci sono, ma adesso anche tutti i progetti di green economy che ci sono su Gela, che si assemblano dentro un unico progetto che è quello in questa fase che interessa, diciamo, il distretto sud-est, che potrà rilanciare fortemente l'economia. D'altra parte abbiamo visto che anche senza infrastrutture la struttura aeroportuale di Comiso ha già contribuito fortemente alle presenze turistiche straniere, contribuendo notevolmente al PIL di questa zona. E questa è la via.